Ciao a tutti, eccomi qua con un nuovo video, in questo video vi faccio vedere una nail art con delle roselline e super colorata. Cominciamo subito, ho già applicato una base trasparente protettiva e poi con uno smalto bianco ho fatto un monocolore sull'indice e un french su tante le altre dita. Vi lascio qui il link del video dove vi faccio vedere come creare il french perfetto. Avrei dovuto applicare uno smalto rosato sotto per camuffare appunto le mie unghie e fare il french leggermente più fino, ma a me così piace lo stesso. Adesso io ho scelto un rosa e un arancione shocking, ma voi potete scegliere il colore che volete. E vado a creare delle roselline, ho fatto già un video per farvi vedere 4 metodi appunto per creare le rose e io utilizzerò uno di quelli. E cioè su un foglietto mi preparo uno smalto bianco e lo smalto che appunto ho scelto e con il dotter vado a creare un cerchio non troppo preciso. E ancora prima che lo smalto si asciughi, sempre con il dotter dalla punta fina, prendo lo smalto bianco e faccio dei movimenti circolari dall'interno all'esterno per creare appunto l'effetto dei petoli di rosa. Riempio l'indice di roselline arancione e rosa, mentre sulle altre dite faccio una rosellina alternata arancione e rosa al lato dell'unghia. Se pensate che l'effetto non si veda molto, riprendete con il pennellino della punta fina lo smalto bianco e accentuate l'effetto dei petali. A me piace così e quindi appunto lo lascio così. Adesso prendo lo smalto verde e con un pennellino faccio le foglioline, faccio una o due foglioline per ogni rosellina. Passo sotto durante le unghie il top coat e questo qui appunto è il risultato finale. Io lo trovo davvero molto adatto per la primavera perché è colorato ma comunque molto delicato e semplice. Fatemi sapere se volete altre nail art floreali e mi raccomando se ricreate una delle mie nail art mi farebbe piacere rivederla sulla mia pagina Facebook. Un grosso bacio e alla prossima, ciao!